Il silenzio, sempre, non una parola inutile. Offrilo in ogni momento come atto d'amore a Gesù e chiedigli perdono in tutto, di tutto quello che nella tua vita possa averlo offeso, di tutto quello che è mancato al tuo amore per lui. Gesù sia sempre nel tuo cuore e ti guardi qual suo prediletto figlio. Gesù sia la stella che guidi sempre e tutti i nostri passi lungo il deserto della vita presente e presto ci faccia approdare al porto della salute.